aaaaaaaaaaa carisco due ruote sull'erba che cazzo ha fatto io amo giocare su ps4 vi dico la verità per me è un orgoglio continuare a giocare su ps4 aaaaaaaaaa error error no mi pizzica l'occhio nooo cazzo regà porco zio sta migliorando mezzo secondo sta pizzicando a sto cazzo di occhio malefico non voglio niente è andato posso fare errore grave stupido dopo anche se oggi correrai sulla pista di casa affrontala come tutte le altre e non correre 16 giri sento al nono devo far perfetto questa è la tattica giusta lo stratega detto ma ora si parte ho la bola spacco undicesimo ora ci si prova lo stratega e battene dopo la partenza è il momento peggiore perché sempre i casini succedono in questo gioco c'è l'intelligenza artificiale di formula 1 95 madonna santa e cazza fatta Alonso avete visto? ma sto pazzo ma qui c'è ma paratevi correre frate si ributta dentro Corris con le gialle ecco quello che non volevo io che mi facevano staccata il gruppo e ora devo rientrare dentro questi con le gomme gialle però pare che stanno andando abbastanza lenti sono tutti in trenino si provo a far sotto Corris eh rega non è stabile non è stabile sta macchina per niente prego per la Corris su Stroll cioè l'unico punto dove non si sorpassa si è buttata dentro Alonso sta furata la CPU ah cazzo ho preso il cordolo pieno oh Schumacher cazzo dietro pazzesco voglio torna sotto Super che ha bisogno del DRS eh toffa no panna rasta rischia eh razza cazzo Schumacher eh raga faccio fatica in questo momento sono sincero molta fatica guarda qua non riesco a stringere traiettorie proprio questo è il problema delle gialle un'enorme fatica nello stringere le traiettorie che si vogliono fare vedete eh ma poi abbiamo le rosse provo da cosa incredibile la fine è emozione pura questo ragazzo è emozione pura arriva Super oh senso non c'è il DRS eh cazzo oh Qua se esco Eh ragazzi è tosta Sto a rischiare da pazzi Cerca di rimanere qua Sto proprio in difficoltà da pazzi Non riesco a stringere le curve Cerca di rimanere Sce a super Sto a rischiare da pazzi Ma l'ensino sol non molla Oddio Sto a rischiare tanto Monna mia Sto a rischiare tanto Ma se no non li tengo questi Eh ma qua vicino Corris Se rimango vicino a qua La posso attacca Ma che cazzo di trazione Che c'è a Stroll va Pazzesco C'è una nuova strategia disponibile Sul TNN C'è una nuova strategia Ci provo a Stroll Sainz S'avvicino a pure super No ma ho andato largo Cazzo Cazzo Ho andato largo Raga Orco zio Eh ve lo sto a dire Sto a fare delle cose assurde Per tenere la macchina in pista Meno male che c'ho Il force feedback Se ero con l'Ariapers Mi sarei girato Secondo me Ma è Schumacher Porco zio Sto a tenere Ma questi andranno tutti a box Ma io continuo Ci stiamo avvicinando Alla finestra del big stop Monteremo un gomme morto Oh Stroll su Sainz Stroll su Sainz Si butta pure super Senza pietà Aia largo Grave Non vuole perdere tempo Passa Sainz Cattivo Corris Dovrei prendere Errore di Corris Errore di Corris Oddio Oddio che scia pazzesca Portentosa Scia portentosa Di super Si butta Madonna santa Passa super Ha rotto qualcuno qua Attenzione Attenzione Bassianello Vettel Rompe Pazzesco Ottavi E mo si Iniziamo a ragionare No largo Cazzo Dai corre Su Teoricamente Dovrei essere Più Forte io In questo momento Perché le rosse Sarebbero dovute Consumare Sono l'ottavo giro Questi corrono Come gli indemoniati Cazzo Vi devo dire Lo fa un macello E vattene Carlos è appena Rientrato Ai box Carlos Ai box In questo giro In questo giro Forza Si vanta super E allora Le metto pure le rosse Tanto stanno Le metto subito Perché tanto stanno A durare tanto Su tutti Cozio Box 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 In questo giro Per super No Nonna Sto a fare Le traiettorie Pazzesche Ma pure Stroll Entra Era la seconda parte Di gara Tutto quello che va La macchina Non so se l'avete capito Non aggressivi Di più Seconda parte di gara Ce li mangiamo Seconda parte di gara Faremo un disastro Preparatevi Vai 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 Sarai in gara L'uscita Tieni la posizione Super Buona il pit Eh porco zio Dai La strategia di gara È completa Adesso devi finire La corsa Con queste gole Eh Sainz E sono lontani Ci prova Corris Ok Sei nella Top 10 E mo Si spinge Tutto quello che va E mo Minchia quanto ho guagnato su Tsunoda Settore finale veloce Abbaia super Davanti ce ne abbiamo qua davanti guardate Di macabre Vicino a Corris ha già il DRS di Tsunoda Si butta dentro super No lascia lo spazio Tsunoda lo tocca E vai ci abbiamo il DRS cazzo Cattivo super Stacco dal tuo compagno di squadra è 5,0 secondi Vabbè per la rettellina Tsunoda non si stacca Oddio sto andando a lungo E questa volta il settore veloce lo fa pure al primo super Qui non si passa lui passa Arriva Ers per superare Eh dai ma porco zio ma sta fai zig zag coglione Mamma porca madosca Spera non mi ha rotto nulla Splendido bella mossa Eh gas li ce lo succiamo Abbiamo carburante sufficiente per altri 5 giri Giro veloce di super Oh eh mi sto andando avanti Il distacco dalla vettura che ti precede è 2,6 secondi Ma immaginate piglio pure Hamilton che figata Io ci posso provare Mezzo secondo guadagnato la super Guardate con le rosse come riesco ad essere più cattivo In tutti i punti della pista Alla giro veloce Due gare e due giri veloci Guarda pazzesco Non so che rettellina quanto guadagna sto abbassato Ci prova super Fatti 3 giri Allora dobbiamo percepire la scia Pure Hamilton sta recuperando su Ricciardone Potrebbe essere un finale Guarda là guarda Potremmo fare più sorpassi Eh no dai Sotto decimi Porco zio Stai tenendo un buon ritmo di gara Ma tieni conto che le bombe devono percorrere ancora una lunga distanza Pazzo di cordolo malefico Abbiamo carburante a sufficienza per altri 3 giri Allora dobbiamo percepire la scia Allora dobbiamo percepire la scia Allora dobbiamo percepire la scia Stai avvicina super Ah pure Bottas ci sta Ah prendo un po' di breccia Di ghiaia Vicino Corris Forse ci prova Battaglia pure davanti Oh si butta E passa Alto sgarbo Hamilton Oddio mi sei rincaprettata Oh Ricciardo Ne passa Bottas Chissà Ci prova Corris All'esterno A Bottas È velocissimo Corris con due ruote sull'erba Che cazzo ha fatto Pazzesco Ho messo le ruote sull'erba Mi sto per ammazzare Quarto Corco zio Minchia voglio Ma ammazza Ho messo le ruote sull'erba Sono andato completamente fuori Ho sentito la macchina così Ammazza Devo cazzo Quasi podio Un giro in più Piavamo pure Ricciardo Doppietta Red Bull Minchia voglio Stanno come gli assadanati E vabbè Doppietta Red Bull Bien Non vediamo la classifica Come siamo messi Secondo me siamo messi bene Solo vince sempre Verstappen Porco giuda Una volta vince sempre Bottas Fatemi vedere Giro veloce Per il secondo GP Luca Filippi Allora ragazzi Siamo secondi 18 punti Già inizia a essere tanti Però dai Stiamo a far bene Nel costruttore Già si è andata La Red Bull Un altro giro Bastato per prendere il podio Però che vogliamo fare Così è ất vlocks Siamo Influ然後 sedi con Siamo No Voi Do Sono M Siamo